Ritorna la paura nel golfo di Policastro dopo le incessanti piogge di questa notte e di questa mattina diversi alagamenti nella città di Sapri. I disagi si registrano soprattutto in piazza Plebiscito, via Kennedy e Rione Trovatella trasformate in arene del fango. I canali di scuolo sono esondati ed i tombini non hanno retto il flusso dell'acqua. Si registrano disagi anche nel comune di Camerota e nelle frazioni di Lentiscosa e Licusati, dove decine di volontari sono impegnati in queste ore sul territorio per ripulire il manto stradale da detriti e fango e una frana nella frazione di Lentiscosa che ha invaso la carreggiata.